la Pasquetta da tutto esaurito sul Lario. Complice il bel tempo, la città è stata letteralmente presa d'assalto da comaschi e turisti. Sin dalle prime ore della giornata si sono registrate lunghe code sulle principali arterie di collegamento con il centro. La Napoleona, ad esempio, per tutto il giorno si presentava come un serpentone di auto fino al pomeriggio in direzione Como, in serata invece in uscita dalla città. Stesso scenario lungo la statale per Lecco, la Regina e la Lariana. Negli orari di punta c'era quasi un'ora di attesa per salire sulla funicolare per Brunate, pienone inoltre sui battelli della navigazione. Ottimi risultati sono stati registrati dalla Fiera di Pasqua in Viale Varese, che ha chiuso ieri con un bilancio più che positivo. Tantissime persone hanno approfittato del sole e del clima mite per gli ultimi acquisti tra le tante curiosità in bella mostra tra le bancarelle. A totalizzare numeri record sono state anche mostre e musei cittadini, questi ultimi aperti gratuitamente. In totale, soltanto ieri sono stati 1.685 gli ingressi al Tempio Voltiano, 92 alla Pinacoteca Civica, infine il Museo Civico ha totalizzato 275 visitatori. Se molti hanno raggiunto il centro in auto, per loro si è scatenata una vera e propria caccia al parcheggio, tanti hanno preferito i mezzi pubblici. Bus e treni erano pienissimi, tanto che nelle fasce di punta del rientro molti passeggeri sono rimasti a terra e hanno dovuto aspettare il convoglio o il pullman successivo. Dalla città alle altre località affacciate sul lago, che hanno comunque registrato ottime performance, da Villa Erba di Cernobbio con i due giorni alla scoperta del tesoro botanico a Villa Carlotta Tremezzo per quanto riguarda la sponda occidentale, ma i turisti hanno affollato anche la sponda orientale. Non sono mancate infine presenze VIP sul lago di Como. Il calciatore del Milan, Riccardo Montolivo, ha pubblicato su Twitter una foto assieme alla moglie in ricordo della loro vacanza a Bellagio, mentre il comico Massimo Boldi ha registrato un video di auguri pasquali salutando i suoi fan da quel ramo del lago di Como dove vive George Clooney.